65,3 anni in terapia intensiva, 66 anni tra i pazienti in situazione critica. Si è ulteriormente abbassata l'età di ricoverati Covid nell'azienda ospedaliera di Padova, dove si trovano attualmente 190 persone, 4 sono bambini, 45 sono in terapia intensiva. In un quadro di crescita dei contagi e di positività nei tamponi ferma, non in calo, a 7 tamponi su 100, iniziano a vedersi gli effetti del vaccino nei grandi anziani e nel personale in servizio. La campagna di vaccinazione che è stata fatta per i nostri dipendenti ha portato veramente a calare e di tanto il numero dei soggetti attualmente positivi nel nostro ospedale. Vi do due numeri, ricordo che a novembre, dicembre appunto dell'anno scorso eravamo ben sopra i 300 positivi come cifra massima di personale interessato alla positività al coronavirus, attualmente siamo sotto i 30. Con i non vaccinati un dipendente su 10 continua il dialogo, spiega il direttore generale del BEN, che fa i conti con una struttura fortemente impegnata dove è stata fermata l'attività chirurgica, ambulatoriale, non urgente e vengono garantite le urgenze e le priorità a 10 giorni. La seconda ondata, quella che è partita, è cominciato a salire in maniera importante a ottobre, novembre, dicembre, poi è calata ma non ha mai raggiunto questo valore minimo che avevamo visto l'anno scorso, c'è sempre stata la positività nella nostra comunità che si è poi rialzata appunto qui in febbraio in particolare e sta continuando a marzo.